Invece voi? Da dove venite? Da Milano. Ed è lì che proviamo a ritornare. Un mondo viaggio, eh? Già. Io sto tentando di salvare il mondo. È tutto ciò che mi rimane. Sono convinto che anche in un mondo così avere dei vizi sia fondamentale. Pure. Nonostante tutto, abbiamo ancora la possibilità e la facoltà di scegliere da che parte stare. Nonostante tutto, abbiamo ancora la possibilità. Che stessi fai qua? Eh, dov'è la tua mamma? La mia. All I say will cheer with you. All I say will chase me too. It's not a lie smooching my soul. It's not a lie could save this world. Nonostante tutto, c'è ma quantità, grazie. Nonostante tutto, abbiamo ancora la possibilità. Grazie a tutti